Ciao a tutti e bentornati con Rage, continuiamo la nostra strada verso nuove mete, più o meno si dai andiamo via per lì qua, mentre ci avviciniamo alla torre di controllo, missione principale, visto che ci avviciniamo di là insomma, ma siamo sicuri che stessi andando via per lì prima, siamo sicuri si, vai, che cosa c'è da? Mi piace un sacco sta zona della mappa, queste parodi, mi piacciono davvero tanto Oh il guizzo, il guizzo, eccolo qua, mi ero dimenticato della sua esistenza Ah 50 metri, ah ecco Cosa c'è qui sopra? L'incedere Incedere? Cosa vuol dire? Vabbè, un avant posto pacifico è meglio così Un avant posto pacifico Nooo, brutta mezza scelga, perchè non ci hai attaccato bene? mmmm Cosa mi tocca fare? Perfetto grazie E adesso direi che possiamo andare qui 400 metri Tutti di corsa Magari Oh cazzo Oh cazzo Ma dai volevo mirare col fucile io Per attutire il colpo Cazzo è successo Le ho prese almeno le casse qua Ma perché scusa un attimo Sì io volevo fare così Così guardate Eh ma allora Ah non me lo fa fare Ho capito dai va bene Adesso ve lo sappiamo Ci regoliamo Avete presente da quando faccio così guardate Eh ma non me lo fa fare Ok Ah e mi ha messo qua alla fine Mi ha fatto spawnare qua Ha capito che volevo stare qua sotto E mi ha messo qua sotto Giustamente No il guizzo Sprecato così Cazzarola Vabbè Dai guizza Guizza maledetto Laguna Città delle parodi Vediamo se scopro qualcosa sul dottor Ah è un'altra città questa Bello Smegmo Idiotto Michael Spook Vabbè Ehi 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 Piano con le parole Un monster attack Fighissimo Attaccato lì Ma no attaccato Vuol dire parcheggiato È in acqua sì Ma non è attaccato dai Vediamo Allora vediamo un po' di rubate Ok Ok Bene Compriamo Cosa possiamo comprare Mod Arma Potenzialmente Nano Tritico Ma c'è mica lo schermo In fusione Granata No Eh prendiamo questo dai E poi Questo anche E poi Mod Arma No Per il momento no dai Serve qualcos'altro Vediamo Perfetto Il raggio di espressione Della granata Aumenta del 30% Ottimo I wingstick Hanno la probabilità Di rimbalzare l'impatto Rendendo possibile Colpire più bersagli I wingstick Infliggono il 15% Di danni in più Perfetto Nano tricky Vediamo un attimo Deferruillazione E poi l'azione Ah Interessante come cose Bene E il guizzo l'abbiamo quasi pompato eh Perfetto E a me piace scattare di qua e di là Andare in giro per la mappa così Comunque Comunque Cerchi in formazione su Vasere a Lagune Cioè qua Vabbè cerchiamo informazione su Vasere Poi almeno ci proviamo Anche questo qua è un altro Paese enorme Senza un'anima viva Guardate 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 Vuoto Strade vuote ovunque Ma perché Cazzo perché l'ha effetti fatto così Perché le avete sprecate così queste cose Dai una città così ma chi cazzo ci crede È da tempo che non vedo uno di voi Dai Mi sembri Abbiamo combattuto fianco a fianco Quelli come te E quelli come me Nella guerra Bene Piacere Sono solo un vecchio veterano che dà una mano alla gente di Laguni Vivo qui da un po' di tempo e conosco tutti Sai niente di un certo dottor Kvasir Uno scienziato molto vecchio Non sento quel nome dalla fine della guerra Si è trasferito al centro di segreto Ed è sparito dalla circolazione Nessuno lo vede da allora C'è qualcos'altro che puoi dirmi? Beh la zona intorno alla sua base di solito è estremamente tranquilla Per via degli avanzati sistemi di sicurezza Ma di recente c'è stato un bel trambusto da quella parte della palude Ok andrò a dare un'occhiata Ok Nelle palude di segreto Cioè qua? No Qua? Eh si Eh ma è troppo distante Andiamo qua nel frattempo dai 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 adesso facciamo anche il super griff Mmm vediamo Dai dai mi delle queste dai Oh boss Siano benedette le sue secrezioni melmose Questa storia non mi piace neanche un po' Crociolati anche tu nella sua acre gloria Per comprendere appieno la sua maestosità Indubbiamente La sua enorme mole rigonfia Risiede nelle paludie a nord Portagli un degno sacrificio Oh non mi presenterò a manifuote Ok Smeggo l'abbietto Vabbè Vediamo se troviamo altre quest Secondo me è impossibile che ci sia solo quella lì Con te ho già parlato Ok Eccola qua un'altra quest Sei un'ammazza mutanti Io lo sarò presto Io sono Toots Tempo correvo Ok Ma ho avuto un colpo di sfortuna E sono uscito dalla stagione Il mio sponsor mi ha mollato Niente più corsi al circuito Tenterò la fortuna ammazzando i mutanti Hai esperienza di combattimento? Non saprei È così difficile Sono solo degli stupidi mutanti Stavo andando all'arena delle paludi Ad allenarmi prima del grande show E a ovest Vicino al delta Eh Dovresti venire anche tu Ammazzare i mutanti eh Sembra divertente Bash nelle paludi Ehi Ehi armatura Hai tempo per un ex cinghiale? Assolutamente sì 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 Me la facevo con una banda di cinghiali Allora Quei mangiafango mi hanno pugnalato alla schiena Non è stata colpa mia Se la poltiglia è andata male Ho sentito dire Che tu ucci di cinghiali da queste parti E li mangio anche Già fatto Già fatto E io cosa ci guadagno? Beh Oltre alla mia eterna Ho già fatto Gratitudine Sappi Che la banda di spacca culo Ha un bel bottino Nascosto Alla discarica Un bottino Magnifico Magnifico Dai di che l'hai già fatto Walker Mi segui? Oh sì Stanno facendo un bel sonnellino Wow Tu sì che hai un fascino Che uccide Che ne dici di trovare un posticino Per appartarci Vabbè andiamo dai Si può Non mi pare si possa Vabbè Ok Potevano farmi scegliere almeno Sapete com'è In periodi di crisi Vabbè Quella lì non sta bene Stai meglio? Va Non so neanche tanto sicuro Benvenuto tesoro Mamma Giorgio Ehi la tesoro Questa è acqua dolce Il mio piccolo angolo di mondo Io sono Joseph Ma tutti mi chiamano mamma Giorgio Commercio in broda E informazioni Qui basta che non fai casino E andiamo Tutti d'accordo Di solito non creo problemi Finché i cinghiali fanno i bravi Torna presto Ok Spontaci Ho perso tutto Ranger Guardami Un tempo ero il miglior costruttore di barche Di tutte le paludi di secreto E invece adesso Ho costruito le migliori barche Dei cinghiali in circolazione Hai costruito barche per la banda? Certo Ma poi quel bastardo del mio rivale Moncherino Turgido Li ha fatti rivoltare contro di me Quel topo di fogna Mi sono malapena salvato la pelle E ora rovinano il mio laboratorio Trasformandolo in un porcile Ci penso io Se fai davvero parte dei ranger Quelli della guerra Devi dare una lezione a quei bastardi Forse lo farò vecchio Faccia di barche contro i cinghiali di palude Vabbè Guardate Guardate che tristezza Guardate Com'è possibile un barche con così poca gente? Ma dai cazzo Ci vediamo tesoro Che Renta Antito Uno schiaffo sul culo Ambush zone Mutant bash tv Qua non c'è niente no? Ok Basta Abbiamo sperato tutto Allora Qui Pesce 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 Qui Pesce Crepa Vieni qui Bocconcino Pinnuto Vabbè Simpatico Ho detto a gomer Che avrei preso il gigadrillo che gli ha staccato un braccio L'ho detto e lo faccio Non mi impedirete di prendere Ma ci sono dei becci Ora ci siamo noi qua Il gigadrill Ecco un altro covo di banditti Cavolo se va veloce Figo cazzo Sì che vuole più andare in macchina No Mesa scoperta Porca vacca Perchè posso romperlo? Ma non posso girarlo Oh Ma 1 di 3 scopata meravigliosa i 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